Santa Maria, dalla pelle portati a morire, Padre Novo, che sei nei centri e santificati, e che il tuo regno sia fatta la tua volontà, dei tuoi figli che chiedo mercede, e ti invocano ovunque d'ogni. Dio, pregato, pregato, adesso è l'ora della nostra morte, amè. Tira il tuo popolo per questo pentitolo, e che tutti, ugualmente, voi figli, dispresso del mondo, potenza, con i ragazzati del temore. A te chiamiamo, e sulle spi di lieve. Padre, figlio, e spirito santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.